Siamo una famiglia marocchina e hanno partecipato in manifestazione. Chiediamo qual è il slogan e qual è il motivo di loro partecipazione. Qual è il suo motivo di partecipazione a quella manifestazione? Il motivo che siamo venuti oggi qui, stiamo chiedendo che i nostri fratelli a Palestina che devono essere liberi come tutti i pubblici che stanno a questo mondo, vivano bene, dormano bene, non ammazzano i bambini, che le cose che sta facendo l'Israele è veramente una cosa che ti fa male dentro il cuore, come loro, i nostri fratelli, non è solo musulmani ma anche i fratelli cristiani, anche tutte le persone che vogliono solo vedere, non chiedono un'altra cosa. Allora, per questo motivo che stiamo qui oggi, stiamo chiedendo magari che questo mondo vede i nostri fratelli che è successo in Palestina. Ma questi tipi di manifestazioni pensi che si libera Palestina? Sì, come no, facciamo noi, facciamo anche gli altri, tutto il mondo che vedono che i nostri fratelli palestinesi devono essere liberi. Secondo me si cambia tante cose. Adesso c'è una guerra solo di questi giornalisti e quelli di media, bravissimo, sì. Allora possiamo cambiare tanto. Non serve più la guerra, non serve più niente, serve la parola, perché la parola non è una cosa facile, una cosa si cambia tanto. Ma vedo che i governi islamici non sono in favore, però stanno pensando di riconoscere Israele, però il popolo sono in favore. Come possiamo cambiare la mentalità dei governi islamici? Non sono con i palestinesi. Dobbiamo essere, noi come musulmani dobbiamo essere bravi, dobbiamo fare vedere le gente, tutto il mondo che i musulmani non sono terroristi, non sono una persona bravissima che vogliono vivere tutti insieme con calma, tante parole che non viene adesso veramente da dirci, però l'Islam è una cosa veramente bellissima, non è perché io sono musulmano, per l'Islam che tutti vivere normali, siamo tutti uguali. Ti ringrazio. Grazie mille a voi.